specchio di strega. Il viaggio di Strega Varana. Guarda, guarda, e chissà dove sarà andata la strega. Ah, ecco, lo dice qui. Ehi, ciao, mi aspettavi? Sai, sono andata a prendere il giornale del Fantabosco di oggi e c'è una bella notizia, stai a sentire. Strega Varana è andata a trovare Strega Rosezia e tornerà solo domani. Finalmente una giornata senza i suoi terribili malefici. E vedrai, vedrai che calma ci sarà oggi al Fantabosco. Accipigna, questo ciuffo non vuole mai stare al suo posto. Certo, ci vorrebbe uno specchio più grande. Al chiosco dovrei averne uno già. Uffa, a te si formano mai i nodi nei capelli? Sì, eh? E quando mamma te li pettina, vedi le stelle. Come ti capisco? Sai, c'è una filastrocca che serve a renderli più docili. Pettina pettine, raspa rastrello, testa giardino, testa foresta, filo di erba per ogni capello e riga per sentierino. Però penso che oggi neanche una filastrocca possa bastare a me. Eh no. Ma lo sapevi che i peli hanno un nome diverso a seconda del punto del corpo in cui nascono? Ad esempio, qui sulla cocuzza si chiamano capelli. Poi, attorno alla bocca, soprattutto ai maschi, si chiamano baffi e barba. Poi ci sono i peli che nascono all'interno dell'orecchio nelle persone anziane e si chiamano tragi. Poi i peletti che sono all'interno del naso e servono per filtrare l'aria si chiamano vibrisse, come i baffi del gatto, solo i peli li hanno fuori dal naso i gatti. Buffo, vero? E poi ci sono i peli sulla fronte, questi che si chiamano sopracciglia. E poi i peletti intorno all'occhio, che servono per proteggerlo, si chiamano ciglia. Quanti nomi diversi, eh? Sai, al chiosco dovrei avere anche un libro che parla proprio dei capelli e dei peli. Adesso sarà meglio che vada, ma ci vediamo più tardi lì. Ciao! Ma guarda che bella lana! È stata proprio brava quella capretta! Vediamo un po'. Ecco qui. Ciao, amico Merlo. Ti lascio un po' di lana per il tuo nido. Ecco qui. Ah, no, non devi ringraziare me, no. Devi ringraziare Checchina. Sì, la capretta di nonna Lanfirogna. Ma sì, certo che nonna Lanfirogna userà questa lana anche per me, sì. La laverà, la tingerà di mille colori brillanti e siccome io sono il suo nipote preferito mi farò fare una bellissima sciarpa color dell'autunno. Certo che anche Linfa pensa di essere la preferita della nonna. Sai cosa ti dico? Io credo che tutte le nonne dicano ai nipoti che sono loro i più amati. Già. Ti lascio ancora due fiocchi, così starai più al caldo. Ma no, non ti preoccupare, cosa vuoi che sia? Un fiocco in più, un fiocco in meno. A Strega Varana invece non servirà questa lana. Eh no, lei si scalda con il vapore mefitico del suo pentolone. Ehi, ma oggi Strega Varana non c'è. Quasi quasi vado a dare un'occhiatina. Tutte le pisolate a testa in giù. Quante ragnatele. Ehi, ma qui c'è il lavoro di mille ragni in mille pignalenti. Mamma gnoma. Ma ci sono. Che cos'è? Ma questo deve essere lo specchio magico che dice chi è il più bello del reame. Chissà se funziona soltanto con le femmine. Magari funziona anche con i maschi. Sono più bello io o Principe Giglio? Vediamo un po'.
Specchio, specchio delle mie brame, chi è il più bello del reame? Oh no! Mi è sembrato di sentire gridare. Strano, perché io sapevo che oggi Strega Varana non c'era. Boh. Mi sarò sbagliata. Voglio proprio dare un'occhiata all'antro di quella malefica che ha fatto piangere tante volte la mia cocchina. C'è nessuno? No, non c'è nessuno, lo sapevo. Ma è sempre meglio essere sicuri. Per mille padelle. Ma qui non puliscono da pignalenti. C'è polvere dappertutto. Sembra carbone. Lo sapevo che quella strega è una che si lava poco. E qui? Ma quante uova? Chissà cosa se ne farà di tutte quelle uova. E questo specchio? Ma non sarà mica il famoso specchio della bellezza? Beh, io non sono una regina, ma la mia pelle è ancora luminosa, gli occhi sono brillanti. Chissà se... Beh, io quasi quasi provo. Specchio, specchio delle mie brame, chi è la più bella del reame? Ancora una, e penso che per la torta di questa sera possano bastare. Ciao, Ronfo. Ma che cosa fai con quello sciarpone addosso? Non è tanto freddo oggi. Questa sciarpa? È che sono affezionatissima a questa sciarpa, ecco. Affezionatissimo? Ma non è la sciarpa pizzichina che ti dava tanto fastidio? Che cos'è? Non ti infastidisce più? Hai cambiato idea? No, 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 pizzica, pizzica, e come? È solo che... Ronfo, ma che cosa sta succedendo? Che cos'hai? Non succede nulla, assolutamente nulla, no, mai stato meglio, mai stato meglio. Ehi, ciao, Valia Bea. Ma che cosa fai con un fazzoletto da naso davanti alla faccia? Questo? Questo non è un fazzoletto da naso, è un candidolino di Fiandra. Sarà anche un candidolino di Fiandra. A me sembra tanto un fazzoletto. Comunque, perché vai in giro così? Perché... non lo sai che tutte le principesse delle mille e una notte indossano un fazzoletto così? Io sono una balia di principesse, quindi... ecco... Balia, non ti arrampicare sugli specchi. Specchi? Ho detto specchi! Magnoma. Ma mi state prendendo in giro voi due? Che cosa sta succedendo? Che mistero si nasconde? E che cosa c'entrano questi specchi? Prima tu. No, Balia, prima tu. No, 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 prima tu. Allora facciamo così. Contiamo fino a tre e poi ci scopriamo il viso. Va bene. Uno, due, tre. Ronfo, tu ti sei tagliato barba e baffi? E tu, Balia Bea, ti sei messa una barba? Ma che cos'è? Uno scherzo? No, no, non è uno scherzo. È una disgrazia, una iattura, un incantesimo. Un incantesimo? Ronfo, che cosa hai combinato? Un momento, Linfa, non sono stato io a far venire la barba a Balia Bea. E che... Stavo passando davanti all'antro di Strega Varana. E mi sono incuriosito. E così ho deciso di entrare. Ho trovato uno specchio. E così per giocare ho provato a dire specchio delle mie brame. Ho visto un lampo, ho sentito uno schianto e i baffi e la barba sono spariti. E io mi sono spaventato e sono scappato. Ecco. Io passavo di lì per caso. Per caso?
Va bene, ero andata lì per dare una curiositina, ecco, sono entrata nell'antro, ho visto uno specchio per terra e mi sono guardata e così per gioco ho detto specchio, specchio delle mie brame e mi sono ritrovata con questo. Certo che avete proprio le pigne in testa voi due. Entrare nell'antro di Strega Varana proprio mentre lei non c'è vuol dire cercare di mettersi nei guai. Ma Malia, hai provato a tagliarla questa barba? Sì che ho provato, ma ricresce, è un maledettissimo incantesimo barbino. Ronfo, per te non è un grosso problema, secondo me stai quasi meglio senza barba e senza baffi. Mentre Balia Bea, dobbiamo assolutamente fare qualcosa per lei. Sì, ma cosa? Non posso mica andare in giro tutta la vita con un fazzoletto davanti alla faccia, eh? Ma non era una finissima tela di Fiandra? No, è uno stupidissimo fazzoletto! Balia Bea, non fare così. Ronfo, devi assolutamente andare all'antro di Strega Varana e prova a vedere se trovi un biglietto, qualcosa di scritto che possa risolvere tutto questo guaio. E tu, Balia, invece, verrai con me e al chiosco e ti verrai un buonissimo pioggialatte. E vedremo se Milo riuscirà a fare qualcosa per te. Allora io vado. Ci vediamo dopo. Ciao, Ronfo, fai attenzione. Ti aiuto. Non ti preoccupare, Balia. Si risolverà tutto, vedrai. Ecco fatto. Ho trovato lo specchio giusto. E poi ho anche tutto l'occorrente per decorarlo. Vuoi fare uno specchio anche tu? Magari per la mamma. Non è difficile, sai? Ti devi procurare uno specchio. Poi delle foglie e dei ramicelli per decorarlo. Poi della colla vinilica e un pennello. Inoltre un cartoncino, e qui fatti aiutare da un grande. Devi ritagliare un cartoncino un po' più grande dello specchio, in modo da fare la cornice. Ecco fatto. E proprio su questo cartoncino cominciamo ad attaccare tutte le foglie. E le foglie, mi raccomando, farle un po' seccare. Per farle seccare devi prendere delle foglioline e accettarle giù. E poi le metti per qualche giorno dentro delle pagine di un libro. Capito? Allora, cominciamo a spargere un po' di colla vinilica sul cartoncino. Ciao Linfa. Ciao Milo. Ciao Balia Bea, ma che cosa ti è successo? Ti sei fatta male? Mi sono fatta malissimo! Cipigna, ma che barba! Ma sembra la barba di Barba Blu! Che disastro, vero? Il problema è che Balia Bea e Ronfo sono andati nell'antro di Strega Varana a curiosare. Hanno trovato uno specchio e il risultato è che a Ronfo è sparita la barba, mentre Balia Bea ne ha acquistata una. E che barba! Milo, devi assolutamente fare qualcosa per loro. Dovrei avere un libro che parla proprio di peli e capelli e di alcuni sistemi che usavano gli antichi popoli per depilarsi. Eccolo qui, è proprio questo. Allora, vediamolo insieme. Allora, ecco, vedi Balia Bea, i faraoni e le loro mogli indossavano una barba in segno di potere. Però la loro era una barba finta. Va bene, meglio non inferire, su. Guarda qui. Alcune tribù indiane, per togliere il pelo, usavano resina, cioè la colla che si trova sulla corteccia di certi alberi, e pece calda. Pece calda? Deve fare malissimo! Guarda qui allora. Gli antichi romani, per togliere i peli, facevano cerette col miele e la cera. Sì, però forse togliere un pelo era come strappare una penna. Ma io non sono un pollo! No, Balia Bea, no. Balia,
Ciao amici, sono stato nell'antro di Strega Varana e non ho trovato nulla di nulla. Oh, è impossibile. Nell'antro di Strega Varana deve esserci qualcosa per farci capire come cambiare questo incantesimo. Evidentemente la strega ha incantato quello specchio e... ed è capace di cambiare la fisionomia di chiunque pronuncia quella formula. Eh sì, è così. Andrò a vedere io. No, Milu, andrò io. Se dovesse succederti qualcosa, chi rimarrebbe a salvarci? Mentre se andrò io, beh, sono sicura che mi sentirei un po' più tranquilla sapendo che ci sarai tu a proteggermi. Sei sicura, Linfa? Sicurissima, Ronfo. Io conosco Strega Varana e so che da qualche parte ci deve essere un controincantesimo. Abbiate fiducia. Milo, se non dovessi tornare fra qualche minuto, la mia vita sarà fra le tue mani. Ciao. Cipine, era meglio se andavo io. No, no, lei ha ragione. Tu sei l'unica certezza d'aiuto nel caso dovesse succedere ancora qualcosa. Hai ragione, hai ragione. Però è difficile aspettare senza fare nulla. Ecco il cestino di Ronfo. Sono sicura che deve esserci qualcosa. Se conosco bene Strega Varana, avrà nascosto da qualche parte il controincantesimo. Ma dov'è? Ecco lo specchio. Ma c'è scritto qualcosa. Nero incantesimo del cambiamento, peli sul viso, barba sul mento. Nero incantesimo che viene meno solo se tagli l'arcobaleno. Solo se tagli l'arcobaleno. Ma è impossibile, l'arcobaleno non si può tagliare. Mamma mia, ma adesso ho capito. Per rompere l'incantesimo, la strega vuole i miei capelli. Ecco l'arcobaleno da tagliare. Coraggio, Linfa. Devi farlo per Baliabea. Gli antichi arabi per depilarsi... No, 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 non voglio saperlo! Se non mi sparisce questa barba, sono rovinata io! Sono una balia del castello reale! Non potrò più andare a seguito della mia cocchina! Si vergognerà di me! No, Baliabè, vedrai che fra un po' troveremo una soluzione. E poi ti venisse anche una barba lunga fino ai piedi, principessa Odessa, ti vorrebbe bene lo stesso, ne sono sicuro! Ma cosa succede? Ma che... Non si vede nulla. Deve essere successo qualche cosa a mia sorella. Ronfo, hai di nuovo i baffi e il pizzetto. E tu non hai più la barba. Sì, ma Linfa, perché non torna? Eccola! Oh, ma com'è strana! Ehi, Linfa, ma che ti è successo? Abbiamo visto un lampo, abbiamo sentito uno schianto e poi la tua coda arcobaleno te l'ha fatta sparire. No, l'ho tagliata io. Sono riuscita a trovare il controincantesimo. Era scritto dietro lo specchio annerito dal carbone e diceva: nero incantesimo del cambiamento, peli sul viso, barba sul mento. Nero incantesimo che viene meno solo se tagli l'arcobaleno. E l'arcobaleno era la mia coda. Così l'ho tagliata per far finire questa perfida magia. Oh, Linfa, ma l'hai fatto per me? Baliabea, tu vali ben più di una coda, no? Un momento, ma anch'io posso fare qualcosa per te. E come balia di principessa conosco tutti i trucchi per apparire più belle. Pensa che una volta la mia Odessina si bruciò i capelli con il ferro per fare i boccoli e subito prima di un ballo. E io la sistemai così bene che nessuno si accorse di nulla. Milo, possiamo andare nella tua cantina? Certo, andate pure. Vieni. State tranquilli, ve la restituirò più bella di prima. Oh, ma mi raccomando, non curiosate voi due. No, no, non curioseremo. Andiamo. E io finirò di preparare lo specchio per te, Linfa. E vedrai, Linfa, sarai bellissima. Sai, Milo,
Io credo che Strega Varana mi abbia fatto un piacere in fondo. Sì, mi piaccio molto di più senza baffi e senza barba. Credo proprio che li taglierò e rimarrò senza. Già, è un'ottima idea, Ronfo. I capelli e la barba possono cambiare moltissimo il volto di una persona. E tu, Ronfo, credo che stia benissimo senza. Senti, ma si sente qualcosa dalla cantina? Aspetta. Si sentono soltanto bisbigli e risatine. Baliabea, ci vuole ancora molto? Ancora un attimo di pazienza. Allora finirò di decorare questo specchio. Sì. Allora attacco queste bacche. Ecco fatto. Ed è pronto. Ti piace? Oh, sì. Sì, mi piace. Soprattutto questo specchio non fa brutti scherzi. No. Senti, ma si sente qualcosa dalla cantina? Aspetta. Nulla, si sente un gran silenzio. Chissà che cosa sta facendo Baliabea. Uffa pigna, ma quando arrivano? Eccole. Ed ecco a voi la bellissima gnoma Linfa con i nuovi capelli color arcobaleno. Linfa, sei bellissima. Chissà che cosa diranno nell'anfironia quando ti vedrà. E tu, Baliabea, sei stata proprio brava. Linfa, questo specchio è per te. Grazie. Non è stregato, eh? Potrai vedere il tuo bellissimo viso ogni volta che vorrai. E ti dico anche una cosa, sei molto più carina adesso. Se Strega Varana sapesse che il suo incantesimo malefico ha avuto un lieto fine, schiatterebbe di rabbia. La prossima volta che la incontrerò, la pettinerò ben bene. Ehi, amico, hai visto che cosa è successo oggi? Strega Varana è riuscita a procurare un guaio anche da lontano. Per fortuna che tutto è finito bene. Hai visto, Linfa? Hai visto com'è bella? Ma sai che mi piace molto più com'è pettinata ora? Già. Beh, adesso dobbiamo salutarci. Ma tu torna a trovarmi domani, lo sai. Io ti aspetto sempre qui. Ciao, amico.